Ecco, ce l'hai fatta! Hai trovato il luogo dei tuoi sogni. Hai salutato traffico, maranza e vicino rompicoglioni e finalmente hai avuto il coraggio di lasciare la città. La prima mattina ti svegli, guardi l'alba, ascolti il silenzio e pensi: sono in paradiso. Certo, il paradiso con l'umidità sui muri, il medico a 20 km e l'ultimo autobus partito ieri. In molti anni di lavoro nei piccoli comuni ho conosciuto parecchie persone convinte di aver fatto la scelta perfetta, entusiaste, illuminate, quasi pronte a scrivere un libro sulla rinascita interiore. Poi, dopo qualche mese, le ho riviste in città. Perché? Perché avevano scelto di pancia. Magari dopo una settimana di vacanza ad agosto, quando tutto è aperto, il sole splende e persino il barista sembra simpatico. Ma vivere non è andare in vacanza. Vivere significa trovare una casa abitabile tutto l'anno, lavorare, curarsi, spostarsi, fare la spesa e capire cosa succede quando arriva novembre. Per questo abbiamo deciso di analizzare i piccoli comuni in modo dettagliato e razionale, per aiutare chi vuole cambiare vita senza trasformare un sogno in un trasloco di ritorno, con meno entusiasmo, meno soldi e incazzatura verso la società. Analizziamo 12 punti essenziali per capire come si vive veramente in un piccolo comune. La prima macro area che analizziamo riguarda i collegamenti, perché il borgo può essere meraviglioso, ma prima di cercare casa conviene verificare se sia collegato al resto del pianeta. Una strada comoda, una stazione attiva, autobus utilizzabili e servizi privati non sono dettagli. Decidono quante ore della tua vita regalerai ogni settimana all'automobile. Il panorama rilassa, certo, ma dopo il 100° viaggio da 90 minuti, anche le montagne cominciano a sembrarti ostili. E se per lavorare, studiare o prendere un treno devi organizzare una spedizione, non hai trovato la pace, hai semplicemente cambiato il tipo di stress. Poi analizziamo il mercato immobiliare. Nei borghi le case costano poco. È la frase magica che precede spesso una fregatura molto economica da comprare e costosissima da sistemare. Noi controlliamo quante abitazioni siano davvero disponibili, i prezzi reali, lo stato degli immobili, gli affitti lunghi e gli eventuali incentivi. Vedere 100 finestre chiuse non significa trovare 100 case abitabili e una casa da 30.000 euro senza tetto, riscaldamento o impianti non è un affare, è un rudere che ha trovato qualcuno disposto a finanziargli la vecchiaia. La terza macro area che analizziamo riguarda la stabilità economica e il lavoro, perché il costo della vita può essere basso, ma sarebbe utile anche una vita con cui pagarlo. Per questo analizziamo negozi essenziali, imprese, artigianato, disoccupazione, pendolarismo e capacità del territorio di creare nuove opportunità. Un borgo non diventa economicamente vitale perché apre 3 bed and breakfast e organizza la festa della castagna. Serve lavoro vero, continuativo e compatibile con chi ci abita, altrimenti il paese resta bellissimo, economico e silenzioso, soprattutto perché dal lunedì al venerdì sono tutti altrove a guadagnarsi lo stipendio. Poi c'è la sanità che quando si è giovani sembra un dettaglio poco poetico, ma la prima necessità vera lo diventa molto meno. Quando ti serve un medico, una farmacia, un esame o un pronto soccorso, scopri che il panorama non prescrive antibiotici. Valutiamo assistenza di base, guardia medica, ospedali, servizi specialistici e trasporti dedicati, considerando distanze e tempi reali. L'ospedale a 20 km può sembrare rassicurante, finché quei chilometri diventano 40 minuti di curve. La tranquillità è un vantaggio, dover programmare anche un mal di denti decisamente meno. Lo smart working nel borgo funziona benissimo, a condizione che funzioni internet. Controlliamo quindi fibra realmente attivabile, reti mobili, alternative wireless e copertura delle zone periferiche, non la promessa colorata sulla mappa, ma ciò che arriva davvero dentro casa. Valutiamo anche l'efficienza dell'amministrazione pubblica locale. Servizi online, pagamenti digitali, trasparenza e capacità di rispondere, perché trasferirsi nel futuro con una connessione del 1998 e una pratica comunale che richiede 3 mattine, 4 marche da bollo, un fax e la benedizione dell'impiegato non è esattamente piacevole. Un paese può sembrare perfetto per crescere dei figli, soprattutto finché i figli non devono andare a scuola. Verifichiamo asili, infanzia, primaria, medie, superiori, scuola bus, biblioteche e spazi culturali. Non basta dire che qui i bambini giocano liberi.
Devono anche studiare, incontrare coetanei, costruirsi opportunità senza trascorrere l'adolescenza su un autobus. E una scuola aperta oggi non è garantita domani. Nei piccoli comuni il numero degli alunni conta. Sotto una certa soglia, anche il più romantico progetto educativo rischia di chiudere per aritmetica. Nei piccoli comuni quasi sempre la criminalità è bassa, ma sicurezza non significa soltanto poter lasciare la porta socchiusa per raccontarlo su Facebook. Controlliamo reati, presenza delle forze dell'ordine, tempi di risposta, volontariato, associazioni e capacità della comunità di aiutare chi è in difficoltà. Perché un luogo può essere sicuro, ma socialmente impermeabile. Nessuno ti ruba l'auto, però dopo 5 anni sei ancora quello nuovo. La vera coesione non si misura durante la festa patronale, ma quando hai un problema e qualcuno decide davvero di aiutarti anziché metterti i bastoni tra le ruote. Aria pulita, acqua buona e boschi davanti alla finestra sono ottimi motivi per trasferirsi. Prima però controlliamo che la collina non voglia trasferirsi dentro casa. Analizziamo rischio sismico, frane, alluvioni, incendi, qualità dell'aria, disponibilità idrica, rifiuti e verde fruibile, perché immerso nella natura può significare molte cose, alcune delle quali richiedono un geologo o un'assicurazione. Il paesaggio va ammirato, certo, ma anche letto. Una casa economica vicino a un torrente resta economica finché il torrente non decide di visitarla. La bellezza del centro storico conta, ma ci devi anche camminare senza finire in una buca archeologica. Valutiamo manutenzione, illuminazione, marciapiedi, percorsi pedonali, piste ciclabili, impianti sportivi e spazi ricreativi. Sono elementi meno fotogenici del campanile, ma determinano la qualità della vita quotidiana. Un borgo non è vivibile solo perché è antico. Anche Pompei è antica, ma non ci compreresti casa. Se ogni spostamento richiede l'auto, i bambini non hanno spazi e la sera alcune zone diventano un esperimento al buio, il fascino storico comincia a chiedere troppi sacrifici. Monumenti, musei, eventi e tradizioni rendono un paese interessante, ma noi vogliamo capire se producono vita o soltanto fotografie da Instagram. Analizziamo patrimonio, offerta culturale, ricettività, conservazione e capacità di trasformare l'attrattività in economia stabile. Un sito famoso può portare migliaia di visitatori senza lasciare quasi nulla ai residenti, a parte pullman, sporcizia e qualche gelato venduto in agosto. La cultura è una risorsa quando genera lavoro, servizi e identità tutto l'anno, altrimenti resta una splendida scenografia mentre il paese si svuota dietro le quinte. Un comune non va giudicato soltanto per ciò che offre oggi, ma per ciò che prepara per domani. Esaminiamo progetti, finanziamenti, cantieri, tempi, partner, trasparenza e possibilità che le promesse diventino opere reali. Perché tra abbiamo un progetto e il progetto funziona, possono passare anni, amministrazioni e un'inaugurazione senza edificio. I fondi annunciati non migliorano la vita finché restano in una conferenza stampa. Cerchiamo iniziative credibili e documentate, capaci di creare servizi, lavoro e residenti, non l'ennesimo rendering con persone felici aggiunte al computer. Infine, guardiamo chi vive davvero nel paese, quanti sono, che età hanno e quanti potrebbero restarne tra 10 o 20 anni. Analizziamo spopolamento, nascite, morti, migrazioni, invecchiamento e tenuta dei redditi. Perché un borgo può funzionare bene oggi e domani perdere scuola, negozi, medico e trasporti, semplicemente perché non rimane abbastanza popolazione per sostenerli. Le case vuote non sono sempre un'occasione, a volte sono un avvertimento. La demografia è lenta, poco spettacolare e spietata. Mentre tutti fotografano il tramonto, lei decide se quel paese avrà ancora una mattina. E adesso viene la parte più importante. Non scegliere il prossimo posto in cui vivere guardando 3 fotografie, un reel col drone, racconti romantici e il commento di chi ci è nato nel 1957 e assicura che qui non manca nulla. Vai sul sito, il link è qui sotto, consulta la tabella comparativa dei 100 comuni già analizzati fino ad oggi. Puoi confrontare punteggi, punti di forza e criticità, scaricare gratuitamente il report completo del comune che ti interessa e trovare i link ai video pubblicati. Prima informati in modo razionale, poi visita il luogo in momenti e stagioni diverse, soltanto dopo decidi, perché cambiare vita è bellissimo, doverla ricambiare 6 mesi dopo, magari
con più problemi di prima? Molto meno. Anche questo video ti può essere utile e se vuoi collaborare nell'analisi dei piccoli comuni italiani, se vuoi segnalare il tuo comune o raccontare storie ed esperienze di chi vive in un borgo, contattami.